Ciao Germania! Ciao Youtubers! Si aiutate gli amici di Youtubers! Hanno tutti baffi come Hitler via il computer Aspè, ma c'è uno che c'è la diversa Che tardi E quello è il capitano Tarzanello No, quello lo scrosta c'è sia il clan Oh, c'è anche il meffi Non è che forse la usano come rango No, quello si fa tutti Lo usano come rango tango E se tu sei inferiore Una stripe con una stritta dove in mezzo Paradroid, meffi Chiusi col pisello di cannocchia lì Esatto, io ti serve da me Popcorn, non me ando Uuuuuh, guardami col pink giallo Mmm, verso Blood È sotto i disti Bella roba Oh, ma è filistina Oh, io ho il pink giallo Ah, pensavo loro Dicevo meno male Stanno in Germania Nooo Meffi di merda Ma tu non ti faccio un frattore di te Stavi fermo Eh, cosa? Ehi, venici Eh, ragazzi Ma dove sei? Ehm, uno è dietro Il medico è dietro Sta sul cecchino Però c'è uno sulla mia sinistra Sì che sta giù Ehm Non mi posso attaccare sopra È un medico nero Uè Vabbè io sono Vabbè io sono Vabbè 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 Pallaroid rimasto Vabbè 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 Ragazzi Stanno consegnando la colicetta eh No Vabbè Ah no l'hai presa Eh si qua Ok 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 Che bravo Io pure di questo Attento però perché sento un movimento qua di fianco Eh È il mio cazzo Quella è la colite La colite La donna quanto è grande io Si sente fico Cazzano Cazzano Cazzò bestiale Tiziano Che cazzu Non vogliamo essere sorda No, devo uscire la sigaretta Sabato, sabato, sabato Comentete che lascio il masso e mi uccide Ma come quando torni? Sabato, sabato Sabato, sabato Poi c'è proprio l'anno, c'è il suo ninja La sua azure preferita è Sabato, sabato E' sempre sabato In pratica dove spawnano quelli che attaccano davanti Nightfire si tornerebbe nessuno da sopra Wow Scusi Avanti che Nightfire trova il posto per uscire Non prendiamo da sopra, fatemi salire Non ci so io, ci so io Non ci so io, non ci so io Non ci so io, non ci so io Non ci so io, non ci so io Vetti Mamma Di qua stanno Di qua stanno Ma porco tu non è morto Lava ricetta lo preso Per sta a destra Da destra t'arriva, Auron, Auron E tutti insieme stanno Da destra, da destra stanno Eeeh, ti ho fottuto Suga, suga capitan tazza, suga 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 Nooo Ma valli giutta non la crede, che coglioni Vediamo valli giutta, che qui Perdi il bomb, perdi il bomb No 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 no, fai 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 Buona, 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 lasciala là Valli giutta No, lasciala là Lasciala là Vi c'è Ma non c'è la madonna mamma Mi racconta Mi racconta Mi racconta Mi racconta Mi racconta Allora, vieni con Mi racconta Scusate Nooo Però questa qua, aspettate un attimo Questa Questa Ci va finito il mio canale ce l'ho registrato ah ok faccio solo sembra vabbè te lascio io perchè ah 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 ha crasciato un fitto secondo che ammazzò proprio dell'app non è un bravo non è un bravo non è un bravo non è un bravo vabbè vaffanculo l'oglio ah ah spede no guardate che ero già nel suo cuore mi sei girato e mi trova dentro eh forse è lì no sono caduto bravo guarda guarda come si è finito no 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 si possa tirare alla frente no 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 sul mio cadame la destra warhead acquire warhead drawn attento a destra qua mi devo scontare per trovarlo buona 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 oh bravissimo bravo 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 che culo le di lei davoci un paio di metto per i sti cazzo sti cazzo mi sento sotto di te frank aia guendo luca guardate da sopra guardate da sopra ah ah ti ho detto pure di fixare il ping ah ah frank vai allo spawn un'ora tanto non aiutaci troviamo rè dav tp u Grazie. We win the round, enemy team eliminated. Defend the warhead from the enemy team. Devi stare. Allora io avvola. Oh no. Ma il giusto pure è andata, ragazzi. No, è crashata. Guarda qui. Sono del mio cadavere. Attendo, pizzi, attendo, pizzi. Ehm... Porco giù. E' da qui. Mi sono morto di giù. Scusa. Perché sto stupendo? Ehm... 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 il medico deve essere un medico deve essere tanto attento quando il medico entra nei pullman è una brutta esperienza raggiungici raggiungici buonasera dai devo raggiungerlo nooo nooo non lo sapevo ci fosse non sapevo ci fosse friendly fire è bello che qualcuno è registrato puttana le mine di merda no frank scusa veramente non lo sapevo c'è una c'era dei friendly fire eh si l'ho fatto a cazzeggio che lo piglia in faccia a friend gli ho fatto redshot con la bar allora ne hai fatto black shark no quindi siamo pari no si si ragazzi dopo ci sono che c'è una black shark una una vai sei proprio come vi dico qualcuno ha sparato la mina? no uno è imbete ma cosa vedete si si uff si si è sulla vostra destra grazie, grazie non muore questo coglione attento i g perché c'è un picciolo? guarda che il gioco mi va bene, non lo so raga, a destra qualcuno di più, non sa niente ma non tutti quanti a destra vedi? io l'ho Johnny, che cazzo di gioco? palle da la voce ok oh ma signor palle ha visto quello che avete fatto non lo so non lo so non lo so non lo so ma ma questo è ma questo è non lo so non lo so che pezzo no no per pochissimo mi sono salvato per pochissimo vai tizia vai tizia venga nel tubo tizia c'è la faccetta vai su la destra vai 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 attendo sulla destra no entro come medico come sniper perfetto ma come abbiamo vinto entro e vinco vamo paura mi becco 6 punti gratis 6 punti esperienzo ci sta cazzo poteva darmi la stessa esperienza di voi poteva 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 vai volete fare brecce pezzini me andacce sto poteva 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 ciao ciao gommino stai giovando e lui ok poteva cazzo l'abbiamo capito no no l'abbiamo capito ci sta insomma che ha messo pure lui il cecchino ma che cazzo ma veramente eh perché io ho ma perché io ho la warlord o nel medico la cecchina vabbè cambia lecchini no vabbè fa niente dai Sì, ma che cazzo che so? Eh, però, sai che cosa? Che va a finire più equilibrata così la partita Perché se becchi tutti i cecchi O come prima hai visto, tre Porca madonza, la rubano le scatole Invece così, più o meno, alla fine uno Beh Sì, però che palle guagna